anche meno, Mamma, mi ha fatto spaventare. Scusate, mi sento un po' di... Sì, già. Arrivederci. Poi, ora passo e vedo dire. No. Come. Sorry. Tu sei nato da una madre disgraziata, tu sei uguale. Perché guarda che ti prendo a botte, stai attento, stronzo. Cazzo. Un po'... Sapete dove è un bagno? Nel castello. Ma va a cagare, va. Bellissimo questo cagnolino. Grazie. Vedete? Ciao! Ciao! Sono contenta se qualcuno la saluta. Scherreggiato in testa. No. Questo no. Questo non mi piace. Questo no. Scusi. Salute. Mi lasci in pace. Devo scorreggiarla a fianco. Sì, vale, però no. Per favore. No, no. Ne ho bisogno. No. Non posso scorreggere. Ultima allora, ultima. Vale, bravo. Ok. Ebbene, bravo, Sono mortificato. sei mortificato, potevi andare a fare l'altro posto. Me la sentivo qua. E beh, te la senti qua a fare l'altro posto. Dai. Ok, ci senti... Ok, va bene. Ma io... Torno per le 8. C'è un signore accanto a me che scorreggia. Aspetta. Bello! Ah, ok, sei intelligente, molto.